Morto stamani a Favara, Vincenzo Lattuca era già indagato per l'omicidio della sorella Jessica. Vincenzo Lattuca, il fratello della ragazza scomparsa nel nulla nel lontano agosto del 2018, è deceduto questa notte al pronto soccorso di Agrigento, aveva 43 anni. Secondo una prima ricostruzione la morte sarebbe avvenuta per una overdose di droga. Gli accertamenti comunque sono in corso. Nelle ultime ore sono state sentite diverse persone ed è stata anche effettuata un'ispezione domiciliare. Il procuratore di Agrigento, dottor Salvatore Vella, ne ha disposto l'autopsia, aperto anche un fascicolo per spaccio di droga e morte con conseguenza di un altro reato, al momento contro ignoti. L'esame autoptico verrà eseguito nelle prossime ore all'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento. Della vicenda se ne sta occupando la squadra mobile. Vincenzo Lattuca, ricordiamo che nelle scorse settimane era già stato iscritto nel registro degli indagati proprio per l'omicidio della sorella Jessica, la 27enne sparita nell'Unna nel 1218. Secondo l'ipotesi degli inquirenti, il delitto sarebbe maturato a margine di una lite. Il commento della mamma: cosa mi hai combinato, mamma? Mi hai distrutto il cuore, come faccio adesso senza di te? Figlio mio, ti amo e ti amerò sempre, a te e tua sorella mi avete distrutto con la vostra mancanza.